Guraro. Cambiamo tutt'altro argomento e parliamo dei controlli che stanno effettuando gli agenti della Polizia Provinciale lungo le spiagge. È stata annunciata una novità da parte della Presidente Provinciale Francesca Zaccariotto. Le truppe di agenti provinciali pattuglieranno anche le scuole. Ma sentiamo, a proposito del nuovo ruolo della Polizia Provinciale, Daniele Stival, Presidente Provinciale della Lega Nord e consigliere regionale a Venezia. La volontà è di mettere assieme un po' tutte le forze. Adesso che il centrodestra governa la provincia di Venezia abbiamo dato subito la risposta sui problemi della sicurezza. L'altro provvedimento che in questi giorni verrà attuato dal ministro Maroni, che sono l'esecuzione sulle ronde, quindi partiranno ad agosto anche le ronde, per cui tutti i vari tasselli necessari a dare le risposte che i cittadini chiedono, che sono quelle di maggiore sicurezza ma soprattutto maggiore controllo del territorio. Ecco, ma pochi conoscevano effettivamente le reali capacità della Polizia Provinciale. Le loro mansioni possono essere allargate al controllo del territorio sulle spiagge? Dal punto di vista legale è concepibile un fatto simile? Perché, se non sbaglio, la Polizia Provinciale fino a pochi giorni fa si occupava in particolare di ambiente, di caccia. Certo, ma con le riforme che ci sono a livello nazionale e con le maggiori competenze che ci sono poi a livello locale, la Polizia Provinciale può fare anche prevenzione insieme alla Polizia locale dei singoli comuni, quindi significa che c'è uno strumento in più, noi lo abbiamo messo subito in atto. Questo significa cosa? Anche che durante il 2009 ma soprattutto il 2010 cercheremo di portare a casa ulteriori risorse per rinforzare questa polizia, che non vada solo a controllare i cacciatori o i pescatori. Quindi le ronde non servono? Le ronde servono perché comunque siamo in un paese dove c'è molta delinquenza e poca attenzione al territorio, per cui tutti gli strumenti sono necessari, comprese le ronde.